Lato a destra, slata a destra! Lato a destra, lato a destra, lato a destra, lato a destra! Buon lato, asci a destra, elettrico a destra, per sinistra. No, destra, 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 dietro il coso rosso. Noooo, grazie! Buoni, buoni, completo! Adio, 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 adio Il tuo compagno ha perso Vieni sotto, vieni sotto